3, 2, 1, 70 90, alla casa, destra 3 più gira, 40 Sinistra 4 più lascia, 100, 4 più lascia, 100 Al bianco, sinistra 5 taglia, 5 taglia al bianco Subito stacca a destra, 3 gira, 50 Sinistra 5, 150, pieno qua Sinistra 5 tieni, 5 tieni, molta attenzione Stacca inversione, destra leva Stacca inversione, destra leva Infila, destra, sinistra 5 taglia Destra, sinistra 6, 40 Stai a destra, addosso scende, 50 Destra 4 corda E destra 4 no In sinistra 5 no Per destra 5, corta, 50 Accenno, sinistro, sudosso, subito sinistra 3 no Subito sinistra 3 no 100 sinistri Molto, attenzione, all'uoto, destra 3 gira, 50 Sporca, destra 4 In sinistra 5 no 50 Al bidone, sinistra 5, 40 In fila, sinistra, per destra 4 lascia, 200 Sinistra destra 6 20 A cancello, destra 3 no 3 no 50 sinistri Pallo, sinistra 4 meno Gira, 30 Destra 6 Taglia 50 destri Alla 7 Sinistra 2 no Occhi interno 2 no, occhi interno Per Destra 4 Destra 5, chiude 4 no 50 5, chiude 4 no 50 Al bidone, sinistra 2 più lascia Dosso scende 20 Destra 5, taglia 20 Destra 5 più no Subito tornante sinistro scende In Destra 4, taglia Subito destra 2 più All'uoto 100 Taglia Destra 2 Cambio strada In Accendo sinistro 40 Tornante sinistro 20 Destra 2 più No, apre 20 Ritardo a poco Destra 2 più No, muovi in uscita Per Sinistra 3 più no 200 Mossi Destra 4 più Lascia No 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 In sinistra 4 Per Destra 4 più Gira Lunga lascia Taglia sinistra 4 In Sinistra 5 chiude 3 No Per Destra 3 più gira Lascia 20 20 3 più Gira Lascia In taglia Destra 5 No In accendo sinistro Per Destra 4 Più sporca In Sinistra 5 No Per Destra 5 Sfiora 20 Sinistra 3 più Lascia Chiude 2 Più gira Allo scanso 50 Sinistri Sinistra 4 Subito Destra 3 Meno Lascia Destra 4 No Subito Sinistra 5 No Per Destra 4 Scende 40 Luoto Destra 3 Più Taglia poco In Accendo sinistro No 3 più Taglia poco In Accendo sinistro No Per Subito Tornante sinistro Apre 30 All'albero Sinistra 3 Più Lascia 20 Tornante destro Lascia Non usarla a lero Se riesci Appoggia che basta 100 Colonna Sinistra 5 E destra 4 Più su ponte E a bidoni Cambio strada Sinistra 1 50 Sinistra 5 Più no Lascia 200 Sinistra 4 Lascia 4 Lascia Per destra 3 Più Lascia 20 Sinistra 6 Lascia Chiude 4 Più a rosso Davide Eh 3 Lascia Sinistra 6 Lascia Chiude 4 Più a rosso Subito A destra 4 2 Tempi Chiude 3 Più Perfetti 4 2 Tempi Chiude 3 Più Per Sinistra 4 150 Sinistra 4 Corta 4 Corta Subito Destra 3 Più Lascia 20 20 Sudosso Sinistra 5 Lunga Chiude 5 Al muro 5 Meno Al muro Subito In fila Destra 5 Corta 20 Attenzione Sinistra 3 Ponte Subito Destra 2 Più Sale 100 Accenno Sinistro 50 Quasi vuoto Ritarda Sinistra 2 Più No Apro un po' 50 Accenno Destro E al vuoto Destra 2 Gira Ritarda 40 Sinistra 5 200 Accenno Destro 100 Sinistra 3 Più 3 Più Rail Destra 3 Meno Taglia Lascia Accenno Sinistro Per Aspetta C'è lungo Destra 5 No 150 Sinistri Destra 4 In Sinistra 4 In Sinistra 3 No 100 Al vuoto Destra 4 Meno No In Sinistra 5 Tieni Subito Stacca Tornante Destro 5 Tieni Stacca Tornante Destro In Sinistra 4 Lunga Chiude 3 Per Chiude 3 Per Destra 3 No 100 Destra 3 No 100 Ai bidoni Sinistra 5 Piena 70 5 Piena 70 Destra 3 Più No 3 Più No In Sinistra 5 Chiude 4 A luoto Per Destra 5 In Aspetta Aspetta Con calma Destra 5 In Sinistra 5 50 Destra 4 E destra 4 Meno Tieni No Subito Sinistra 2 Più 4 Meno Tieni No Subito Sinistra 2 Più Al palo Destra 3 Più No 50 Sinistra 2 Sale 2 Sale Per Destra 3 No 30 Destra 5 E attenzione Dopo bidoni Destra 3 Pecca 3 Pecca E quel pezzo brutto Subito Sinistra 2 Più 3 Pecca Subito Sinistra 2 Più 150 Sinistri Destra 5 In Sinistra 3 Più No 5 In 3 Più No Per Destra 5 Lascia Ritarda poco Destra 3 Più 3 Più In Sinistra 3 Chiude Per Destra 3 No 50 Sinistra 4 Più Tieni No 4 Più Tieni No Subito Tornante Destro Sinistra 2 Gira Destra 5 Destra 5 Stai a sinistra Sinistra 5 Per Destra 4 Per In Accenno Sinistro Destra 5 Lunga Lunga Perché siamo in fondo Lunga Lunga Tieni giù Alla Alla Stacca Tornante Sinistro Sporco Vieni giù Vieni giù Vieni giù Via col piede Buonga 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 Grazie a tutti.